Generale Parrulli, cos'è successo in Africa e nello specifico in Congo? Quello che è successo ci fa capire che i militari sono impegnati sia in patria e sia all'estero. Ci spieghi cosa è successo e anche quali sono i fronti e quali i fronti su cui voi siete impegnati attualmente. Come ha detto lei, avvocato, l'Arma dei Carabinieri è impegnata non soltanto in Italia, ma anche all'estero nella garantire anche la sicurezza delle rappresentanze diplomatiche, nonché la tutela dei rappresentanti diplomatici, come è successo appunto, diceva anche giustamente lei, in Congo, dove il nostro carabiniere Vittorio Iacovacci purtroppo è stato vittima insieme all'ambasciatore Attanasio di questo attentato. L'attività dell'Arma dei Carabinieri all'estero va indietro nel tempo, sin dalla sua istituzione nel 1814. Quest'anno festeggiamo e celebriamo i 207 anni di vita dell'organizzazione. L'Arma dei Carabinieri ha partecipato alle missioni internazionali di pace e ha sempre svolto anche un'attività di anche aiuto e sostegno e di stabilizzazione di quelle aree di crisi, anche mediante l'addestramento e la formazione delle forze di polizia locali, di quei paesi fragili, di quei paesi che avevano bisogno di aiuto e di assistenza e consulenza. L'attività propria invece che svolgono i carabinieri presso il Ministero degli Affari Esteri consente di garantire la sicurezza e la tutela appunto delle rappresentanze diplomatiche e dei loro rappresentanti diplomatici, gli ambasciatori. Chiarissimo, chiarissimo. Quindi quello che è successo purtroppo è legato ovviamente a tutto ciò che voi compite all'estero, che sono compiti, e voi in pratica siete ovunque in pratica a questo punto del mondo, quindi non avete solamente ruoli interni nel nostro paese, siete ovunque e svolgete tutte le vostre mansioni come richiesto in tutti i vari punti dello stato, del mondo, in pratica dove sono ambasciati anche consoli. È vero, dovunque lei va a bussare a una porta di un'ambasciata, chi apre quella porta è un carabiniere. Quindi siamo presenti in tutti i paesi del mondo, là dove c'è una rappresentanza diplomatica o un consolato nei vari paesi in giro per il mondo, o le rappresentanze presso le organizzazioni internazionali, dove il nostro personale opera per svolgere queste funzioni appunto di sicurezza, ma anche di consulenza e assistenza anche alle strutture diplomatiche nell'esercizio delle funzioni delle organizzazioni internazionali. Siamo quindi un'organizzazione che è presente su tutto il globo, non soltanto in Italia. Chiarissimo. In quell'occasione voi avevate sufficienti risorse per difendervi? È stato un agguato, diciamo, difficilmente governabile e gestibile? Beh, guardi, come avrà visto anche lei, sono in corso delle attività di indagine da parte dei carabinieri del reparto operativo speciale, il ROS di Roma, che insieme alla magistratura italiana sta svolgendo una attenta e approfondita analisi di quanto accaduto in quell'area. Ci sono delle procedure che normalmente vengono rispettate nello svolgimento dei compiti da parte sia dei diplomatici che da parte del nostro personale. Quindi sono convinto che si farà luce e chiarezza su questo episodio triste per il Paese, che ha visto purtroppo un ambasciatore e un carabiniere purtroppo perdere la vita. Volevo richiamare però l'attenzione anche sul fatto che purtroppo in questo periodo, negli ultimi anni, negli ultimi 3 anni, sono più di 11 militari dell'Arma dei Carabinieri che hanno perso la vita, e sono anche migliaia le persone che sono rimaste carabinieri, sono rimasti feriti o contusi per In vittime Italia e di all'estero? in Italia essenzialmente, ecco, vittime appunto di resistenze o aggressioni. Ecco, questo è il tributo che l'Arma dei Carabinieri paga per il suo impegno nella sua diuturna attività a favore dei cittadini, a favore delle comunità. Veramente troppi, purtroppo.